Non mi puoi riprendere Perchè no? Perle di soggetti Quindi cos'è che Federico dovrebbe fare? Studiare Con le donne? Robarle Non c'è Basta Dai, devo dire le delicatezze su tutti Dai, dai E luce cos'è che dicevi di luce prima? Luce dicevo? Che è proprio una E poi Quando rompi E poi te fai Luce, te lo dico un faccio Dai, che mi faccio vedere Te lo mando da ciccio Manco 20 euro ti faccio Io faccio mandare Mi affido Che lui ci sta a provare E gli dice, devo dare i sordi alla mamma di Luce Ma secondo lui devo dare i sordi Prima a lui Lui passava a te E poi la mamma di Luce A Tunga degli arrivavano mai Ammesso anche che ci sono Che verbo ci va qua? Ammesso che ci ce ne ridesse Di mangiare qualcosa Mangia di qualcosa Non mangiare di qualcosa Perché hai cinque filmati miei Tutti con le bistemmie Bistemmie Acqua e zucchero Di più Due parole sull'autista Morto Avevo tutti in fila Saliato Avevo già i saldi pronti Dovevo spostare l'autobus La fila è di là C'è la giapponauta È rimasta lì Con i sardi in mano No, tu ridi Sui problemi Quella è traumatizzata A Tocchio Aspingono nella metropolitana Qua c'è la metropolitana Che scappa Vabbè, no Tutti in fila Apro di là Vai, arrivo Gli pago Mi dai il resto Lascio tutti i soldi là Quelli che ho dato io Con i due clienti di prima Il resto mio La sua busta paga Degli ultimi tre mesi Tutto Lascio tutto là Perché è un pochione Poi fa Gli faccio Uno massa Gli fa due somme No, dammi questo Gli spessi Marcia la voce Marcia la voce Ma ho fatto Ma ho dato il resto Ho fatto due biglietti Ma come ha stampato Lascia Fa che arriva incontro il mare Comunque stiamo sull'autobus Sempre steggiandolo qua Che devo fagnare Che ho un cornetto Ragionate me Sono sudato C'è una scelle Che mi stanno a far male Da quanto si vuole Erorano Erogano Erorano Sto qua Mi fa accompagnare Questa all'aeroporto Arriviamo Sve le dieci e mezza Il mio volo parte A 14.30 di domani Sto da 28 ore All'aeroporto Poi ci avremo Il ghiaccio sulle ali Sì, per sicuro Sì, perché tu Versi Se sciogli Da Venezia Toccarsi Toccarsi Sì, proprio Di due Se è l'ora che parla Oh, parru Auguri, bro Andai il volo tuo Buono ciccio Perché ti registro No